Chi chi canta tanto canta chi che chi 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 canta Assolutamente è l'unico Allora, allora, no, assolutamente Batte la musicista Foglio un petto Ti batte con una storia a te Volete fare un'altra di sexy Vai! Andiamo con lo scioglino numero due Allora, ti metto l'anaca, è sbagliato alla prima, però è più facile Se ne sono cinque venti, organizzati Organizzati Allora, attenzione Grazie per l'attenzione, per favore Si riparte con il secondo scioglino Vai l'anaca Una rara rana nera sull'arena errò un po' di stanca Un po' di stanca Un po' di stanca Grazie per l'attenzione, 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 per l'attenzione